ridicole semplicità di Bertoldino, figliolo dell'astuto Bertoldo, con le argute risposte della Marcolfa, sua madre e moglie di Bertoldo. Argomento. Ogni pianta, ogni albero ed ogni radice suol produrre il suo frutto secondo la sua specie, né mai prevaricare da quanto loro ha ordinato la gran madre natura, maestra di tutte le cose nell'uomo avviene il contrario. Onde molte volte si vede che da un padre di bella presenza nasce un brutto, anzi mostruoso figlio, e da un dotto un ignorante e goffo. Della causa di ciò si lasci disputare chissà. In queste pagine pertanto si narrerà la vita di Bertoldino, figlio del cuon d'Ambertoldo la cui natura fu tanto differente dal padre, quanto è differente il piombo dall'oro e il vetro dal cristallo. Essendo Bertoldo pieno di vivacità ed ingegno, e la madre parimenti di sì alto e chiaro intelletto, ed egli tanto semplice, che mai non fu così il figlio di Miglione, il quale dicesi sì che occupasse tutto il giorno a contare le onde del mare. Insomma, Qui si udrà la vita di un semplicione, anzi balordo addirittura, e, se non in tutto, almeno in parte fortunato, essendo che la fortuna fu sempre fautrice di questi tali, come ben dice l'Ariosto, e la fortuna che dei pazzi ha cura.